Morena Girolami, Circolo Love, Versilia, per la giornata nazionale Love, lettura ad altavoce, leggo L'Omino dei sogni, testo tratto da Filastrocca in cielo e in terra, omaggio a Gianni Rodari. L'Omino dei sogni, che buffo ti petto, mentre tu dormi senza sospetto ti si mette accanto al letto e ti sussurra una parola, vola, e tu non domandi nemmeno con che. Uno, due, tre, sei nell'arcobaleno, aggrappato ad un ombrello e scivoli bel bello. Dal verde al rosso al giallo e a cavallo del blu scendi giù, giù, giù. Ecco il mare, finirai con l'affogare, ma L'Omino è l'apposta, all'orecchio ti si accosta e ti sussurra, presto, ecco i banditi, scappa lesto lesto, oh cielo, i banditi di nero vestiti, con la maschera sul viso e un satanico sorriso tra quei baffoni. Ti puntano i tromboni e pum, fanno pum, pum, pum. Tu scappi, sei ferita al naso oppure al dito e già ti manca il cuore, sei preso, che orrore, ma che non succederà nulla perché l'Omino dei sogni ti salva con una parola. Ecco, ti trovi a scuola e non sei alla lezione, una nuova emozione, eppure l'hai studiata alla perfezione. Possibile che già l'abbia scordata? È colpa dell'ometto bizzarro e malignetto che mentre dormi si arrampica sul tuo letto e si diverte a farti sognare, volare, scappare, disperare, finché la mamma viene a scrollarti per bene, a svegliarti che è tardi. E tu ti svegli, guardi dappertutto, però l'Omino dei sogni non la vedi, forse di giorno sta sotto il comò. Grazie. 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 Grazie.